Oh, benvenuto, signor Mugnaio, benvenuta, fanciulla. Tu sei bella come tuo padre ti ha descritto. Tu e tuo padre sarete messi a morte. Dato o motte, ome o sude ni nao shito ito. So, ittan ome o nao se paio. Oh! Cantando con gioia, Pinocchio... ...brancolava per le oscure strade di neopuloso. Pre-incherco di neopuloso di spinto. Pinocchio era curioso di vedere cosa c'era dei... ...sono Pennywise, il clan benzalto. Perché allora hai cercato di fotterlo come una puttana? Non l'ho fatto! Sì, tu l'hai fatto, Brett! Fratelli, noi ora abbiamo la possibilità di... ...resistere! Uomini del nove! Secondo me una casa fatta di paio... Contadino, contadino! Voglio comprare della... Brutto sacco di merda! Io ti metto sotto! Ti farò un culo così! Finocchio! PINOCCHIO! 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 Vorrei vedere mio padre adesso Mamma e papà hanno un uovo bebe non se ne fanno più niente di te PINOCCHIO! Italia è il paese che ama Una scimmia saltò dal ramo di un albero teneva in mano un po' di frutta E scimmie sono bello quando fanno quello che dice il padrono perché se vogliono comandare da solo fanno abbattere PINOCCHIO! TKONKLID è stato sul di fuoco per pezza le dalle PINOCCHIO! Grazie.